Conosci la sua musica? Sì, diciamo di sì. Ti piace? Da quanto tempo lo segui? È un alletto, mio figlio. Ha 15 anni, si trascolta anche la mamma. Bene, vedo che cantichi le sue canzoni. In Italia con i suoi ok, ed è bello di bambino. Ragazzi, a pape dive dall'è. Da via a Silvino e di una sottima mace. È un pape dive. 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 È una città.